quella matassa che avvolgeva tutte le panchine della Serie A, soprattutto quelle della fascia alta, si sta man mano dipanando. E andiamo all'altra importante notizia di giornata. Conte rimane a Napoli. Sì, lo possiamo dire in maniera ufficiosa, ma quasi praticamente ufficiale. Attendiamo veramente soltanto il comunicato. Conte rimane al Napoli. Conte sposa ulteriormente il progetto Napoli. E cosa significa anche questo, no? Se sposa il progetto Napoli, di riflesso in qualche modo, no? Manda via, allontana o comunque rifiuta il forte, non cede, se preferite, al forte pressing bianco-nero. Incredibile, no? No, no, niente, non c'è nulla di incredibile, è tutto credibilissimo invece. Ragazzi, vado contro è tutto ampiamente credibile, perché quello che vi dicevo è che è palese, è che oggi a Napoli si lavora bene, si lavora alla grande, oggi paradossalmente, e ragazzi, lo dice l'attuale stato delle cose. Oggi è più facile vincere al Napoli che alla Juventus lo scudetto. Oggi. E Conte sta roba la sa bene. Conte sta roba la pesa, ma la pesa su una bilancia, quella utilizzata dagli orefici, no? Che devono stare lì a guardare il grammo. E quindi questo è perché ragazzi, la Juventus che innanzitutto deve fare l'ennesima rivoluzione in casa, perché adesso poi magari nella seconda parte ne discutiamo, ha silurato, lo possiamo dire, Giuntoli, ha messo dentro Comolli, darà forse più potere azionario a Chiellini, cioè, il progetto Tiago Motta, il progetto giunto di Tiago Motta è durato un anno, e prima c'era stato il triennio di Allegri, che comunque serviva a riportare la Juventus non in Champions, ma a essere competitiva, a vincere anno e anno lo scudetto. Tutto ciò ancora una volta è evaporato, e nel frattempo il Napoli ha vinto il suo secondo scudetto nell'era De Laurentiis, perché poi sta roba dobbiamo dirlo, quasi si sono tutti parlano dell'anno scorso. L'anno scorso è stata l'eccezione alla regola l'eccezione alla regola, quella che è servita a tutti per far credere che il Napoli non significasse più niente, squadra mediocre, giocatori che non serve a nulla, ma di cosa parla? No, il Napoli ogni anno è in Europa, ogni anno competitivo, ogni anno fa mercato, perché poi diciamola sta roba, perché tutti parlano di un De Laurentiis che ha venduto Kvara, il cattivone De Laurentiis vende Kvara, il cattivone De Laurentiis prima di vendere Kvara ha investito su McTominay, Lukaku, Neres, Buongiorno, chi più ne ha, Gilmour, Billing, chi più ne ha più ne metta, ma a tanti piace raccontarla in un modo diverso. E tutta sta roba che sto dicendo, Antonio Conte l'ha pesata, e come se l'ha pesata, ragazzi miei. Perché Conte può essere tutto, ma non è stupido, non è fesso, assolutamente, nella maniera più assoluta. E la riconferma di Conte ci dice che De Laurentiis continuerà a investire, perché come abbiamo detto quei 70 milioni di Kvara verranno sicuramente reinvestiti quest'anno. Già abbiamo parlato di KD, KDB, diciamo così, in termini inglese, e, e questa è una squadra che farà mercato, altrimenti Conte non sarebbe rimasto. E poi niente, ragazzi, voglio concludere sul lato Napoli, perché bisogna ribadisco ancora una volta, dare i meriti a chi ha portato questo club a essere una squadra che non solo adesso orbita in quella fascia in cui, no, ci si va a giocare la Champions, ci si prova ogni anno a portare a casa quel piazzamento importante. No, adesso il Napoli è diventata una squadra che non si limiterà a vincere due scudetti. Magari sì, attenzione, magari sì,
ma è una squadra che anche l'anno prossimo parte per vincere lo scudetto. È inutile adesso raccontarci altre storielle. Il Napoli è una squadra, De Laurentiis ha fatto diventare il Napoli una squadra che lotterà anno dopo anno per lo scudetto. È riuscito a fare questo De Laurentiis, che ci piaccia o no. Dobbiamo ammettere quella che è l'evidenza. Punto, stop, chiuso, discorso già archiviato. Significa questa la permanenza di Conte. Cioè, De Laurentiis ha fatto l'ennesimo passo avanti. Cioè, l'ennesimo che non è più quello di mantenere, no, i profitti e i ricavi magari delle competizioni europee, dell'andarsi a giocare partite importanti. No, De Laurentiis ha portato il Napoli a essere sempre più competitivo. Adesso questo è l'ultimo, per quanto mi riguarda, passaggio, anzi questo è il penultimo passaggio, perché poi l'ultimo sarebbe quello di essere competitivi e poi quello non è semplicissimo, esserlo sempre anche tra le big d'Europa, ma lì entrano altri fattori. Abbiamo visto come una squadra come il Chelsea, no? che si va a giocare a Conference League, quanto possa spendere lì, infrastrutture, ci sono tanti poi altri discorsi, ma limitandoci all'orticello della Serie A e della nostra amatissima Italia, De Laurentiis quella scala l'ha scalata tutta, ecco. Questo è il mio discorso, signori. Se volete iniziamo il video. Dopo 6 minuti no, dopo 6 minuti faccio l'introduzione. Sì, facciamo dopo 6 minuti, qual è il problema? Se volete spolliciate per l'amico algoritmo, se volete iscrivetevi per seguire i prossimi contenuti. E ragazzi e ancora, secondo me, ancora qualcosina da dire, soprattutto in chiave allenatore ne abbiamo, anzi no, ancora ne abbiamo. Anche perché c'è una vocina che mi continua a dire una roba e poi ve lo svelo nel finale del video, e quindi din don attivate anche la campanella. Grazie, non lo, perdonate perché i ringraziamenti non devono tardare ad arrivare, devo essere sempre presente, devo essere pronto a rispondere a quello che poi ogni volta mi condividete, veramente grazie. Sì, il rovescio della medaglia è che Conte rifiuta la Juventus, la possiamo volgarmente dire così, no? Perché poi c'era questa forte pressione dalla Juventus, ragazzi, lo davano tutti alla Juventus, e di conseguenza anch'io me ne ero praticamente convinto, no? Ma non per il motivo che dicevano tutti, però. In tanti, tra i più esperti, opinioni, vale perché Juventino. Questa è ma questa è di una baggianata, ma di quelle più grosse. Non che Conte lo sia o non lo sia Juventino, non mi interessa e poco conta. Soprattutto quando vieni pagato lautamente da qualsiasi società, no, che ti ingaggia. Ma Conte se fosse stato Juventino al Milan, Conte non l'avrebbe lasciata la Juventus, non si lascia la squadra che ami soltanto perché vuoi alzare sempre di più la posta e sbatti il piatto sul tavolo. Non è così. Conte poi è andato all'Inter, Conte è venuto a Napoli. Conte, se un domani il Milan diventa per lui il progetto più appetitoso, appetibile, Conte va al Milan, cioè non se ne fa problemi, cioè, quindi Juventini, Interist, Milan, lo è non chi guadagna da una società, lo è chi si toglie dalla sacca soldi, cioè, ma anche solo per andare in paese a vedere la partita, perché magari a casa non si può permettere l'abbonamento, ma va in paese apposta per andare a vedere la partita. Già quello è un investimento, quello è il tifoso. Quello può dire di essere interista, juventino, milanista, no? Quello è spendere anche un centesimo per la propria squadra. Quello è tipo, quindi sta roba del Juventino per me è di una baggiana vabbè, lasciamo stare. Ma ribadisco, Conte non va alla Juventus semplicemente perché oggi è rimangiandosi palesemente quanto detto, a Napoli alcune cose non si possono fare. Invece no, proprio perché ho capito che oggi si possono fare determinate cose più a Napoli che alla Juventus. Una Juventus che deve raccogliere le idee, anzi,
C'è già Erkan che è partito con la vanga e sta facendo piazza pulita. Ribadisco, abbiamo saputo della notizia ieri di Comolli, che praticamente è un tuttofare che ha le mani in pasta dovunque, è stato osservatore, allenatore, presidente, allenatore, 30 anni nel calcio a fare un po' di tutto, no? E quindi vediamo un po' questa figura cosa sarà capace di fare alla Juventus. Erkan, ribadisco, si sta sbarazzando di Giuntoli e vedremo un pochettino cosa farà in chiave allenatore, perché non lo so se davvero Tudor è la scelta, sarà una scelta definitiva. Io ragazzi, finché non vedo nero su bianco, questo l'ho detto e vado a concludere, questo l'ho detto già, non mi ricordo se ieri o nel video della nottata, facciamo tanti video che non mi ricordo, però mi ricordo di averlo. Finché non vedo nero su bianco di Gasperini che firma per la Roma, e oggi sono uscite anche le immagini di Gasperini con Chisolfi, no, a pranzo, no, però finché non firma, attenzione, perché ragazzi, io la Juventus, specialmente adesso che è evaporato Conte, secondo me un occhio ce lo butta. Vediamo quello che succede. È anche vero che un allenatore come Gasperini significa progettualità, nel senso che diamo un anno, vediamo come va, facciamolo lavorare, e sappiamo che alla Juventus invece i risultati anche quando vinci quasi non va bene, figuriamoci. Per cui vediamo un po', non portiamoci troppo avanti troppi discorsi. Oggi limitiamoci a valutare Conte che rimane a Napoli. Abbiamo detto cosa significa, almeno dal mio punto di vista. Adesso mi attendo ovviamente la vostra sotto nei commenti in massa. Un grande abbraccio da Neschio, signori miei. Scusa, sono andato lunghissimo, ma di robe ne avevo da dire. Un grande abbraccio.